Amici di Venezia Channel, buongiorno. Venezia Channel insieme con Pantheon TV alla Mostra del Cinema di Venezia, mostra internazionale, e come vi avevo promesso l'altro giorno nel primo collegamento che abbiamo fatto, sono in compagnia con Luciano Schevon, architetto cinefilo, per fare un po' il punto della situazione, ma il punto ovviamente dal nostro punto di vista. Ciao Luciano, intanto ti do lo scettro, il microfono. Ciao Luigi, grazie, benvenuti a tutti a Venezia Channel Pantheon TV. E siamo in compagnia con due ospiti top. Oggi siamo fortunatissimi perché abbiamo due meravigliose ospiti che abbiamo invitato perché sappiamo della loro passione per il cinema, la loro competenza, la loro intelligenza critica, pur essendo due persone, due spettatrici, possiamo dire ordinarie, cioè non professionali. Siamo in compagnia della splendida Alessandra Rossi. Ciao Alessandra, un saluto ai nostri spettatori. Ciao a tutti, sono felice di essere qui e di partecipare anche se non da persona esperta ma da appassionata di film. Ma io direi di più Luciano, a me piace questa cosa qui perché professionisti ne abbiamo tanti, ogni giorno possiamo leggere sui giornali le loro recensioni, invece noi siamo dalla parte dello spettatore, perché una caratteristica molto importante della Mostra del Cinema di Venezia sono proprio gli spettatori, no? Certo, perché è una mostra d'arte cinematografica, quindi come dire, l'asticella è alta sul livello artistico di questa manifestazione, e però a differenza per esempio di Cannes, che è uno dei festival più blasonati del pianeta, a differenza di Cannes questa è una manifestazione aperta al pubblico con affluenze veramente gigantesche. Andiamo alla seconda ospite. La seconda ospite è la meravigliosa Ilaria Pozzato, questa qui al mio fianco. Ciao Ilaria. Buongiorno e grazie dell'invito. Bene. Anch'io non addetta ai lavori ma appassionata di cinema. E questo è importante. Allora, prima parlavamo un po' di introdurre un po' il tema, che in qualche modo potrebbe essere, o i temi, perché mi sembra di capire dal dibattito che abbiamo fatto prima che ce ne sia più di uno, giusto Luciano? Sì, a differenza di anni passati in cui magari poteva prevalere il tema politico, il tema del riflusso, il tema del LGTB+, chi più ne ha più ne metta, quest'anno ci siamo interrogati, io e le due ospiti, ci siamo interrogati su quali potessero essere i fili conduttori e ne abbiamo trovati 3 o 4, per cui insomma la conduzione è plurima. Io passerei la parola all'Alessandra, che è stata la più veloce a trovare un tema che veramente secondo me è stato azzeccato. Alessandra, qual è stato questo tema? Grazie, allora secondo me il tema conduttore di questa mostra è stato l'amore in tutte le sue sfaccettature, anzi direi amore / sesso, anche quello in tutte le sue sfaccettature, ed è la cosa che in questa mostra mi ha colpito molto. Poi sicuramente ce ne sono altri di temi conduttori. Buttami là 2 titoli che in qualche modo possono identificare questo tema. Love, che è un film norvegese, e Queer, che è il film di Guadagnino. In entrambi appunto l'amore si percepisce, ma il sesso pure, ma non un sesso volgare, è un sesso proprio legato all'amore, e quindi questa cosa mi ha colpito, mi ha fatto riflettere. Un secondo tema lo lasciamo a Ilaria. Io ho trovato in diversi film il tema della deriva, di come sia anche attuale ai giorni nostri la deriva dell'estrema destra in vari paesi, e come sia tornato attuale guardando però agli avvenimenti del passato, quindi mi riferisco a The Order e a I'm Still Here, e anche a Jouer avec le feu, il film francese. Terzo tema, lo lasciamo a te. Tema in dualismo con l'amore possiamo mettere la guerra, amore e guerra. Sappiamo che nel mondo ci sono in corso numerosi conflitti, circa una cinquantina, ma 2 spiccano per l'interesse della cronaca.
almeno nel nostro paese, e sono la guerra in Ucraina e la guerra a Gaza. Ho avuto modo di vedere due film che sono stati due film molto coraggiosi, perché gli autori sono andati al fronte, nel caso dell'Ucraina, per registrare le impressioni in forma documentaristica dei soldati russi al fronte, e facendo vedere una realtà che è molto lontana dalla propaganda. E questo in generale, la forza della Mostra del Cinema è quello di dire le cose come stanno e non usare delle forme ipocrite per condurre l'opinione pubblica in una qualche direzione. È una mostra di libertà. L'altro film è Di uomini e cani, ed è anche quella un'esperienza sul grande conflitto, il grande disastro che sta accadendo nella striscia di Gaza, vista da una angolazione israeliana, però anche in questo caso molto lontana dalla propaganda. Io volevo lanciarvi di un tema che prima abbiamo un po' introdotto, che non è un tema, diciamo, della rassegna cinematografica, ma è un tema proprio della mostra del cinema, il tema dei giovani che sono ritornati, e direi in massa. Chi è che, perché prima Alessandra mi dicevi che arrivano presto la mattina, non ci sono più le selezioni per età, quindi effettivamente si sono riappropriati della mostra del cinema. La mostra del cinema, assolutamente. Io da anni che frequento la mostra, perché appunto per passione, e devo dire che negli ultimi anni ho visto un afflusso di ragazzi giovani veramente incredibile. Oserei dire che l'80% sono proprio giovani, ma molto giovani, perché poi la mostra del cinema ha reso possibile l'ingresso agli under 18, cosa che invece fino a qualche anno fa non era possibile, bisognava essere maggiorenni. E devo dire che sin dal primo mattino, io ho fatto le proiezioni alle 8 della mattina, alle 9 della mattina, ho visto tantissimi ragazzi giovani, ragazzi e ragazze, ed è stata una cosa molto bella, devo dire. Questa cosa ormai è da un paio d'anni, da 2 o 3 anni che io l'ho notata, e ogni anno aumenta sempre di più. Insomma, secondo te cosa ne parlavo? Cosa parlano questi giovani? Cosa parlavano? Tu che sei andata a vedere e magari li avevi di fianco nelle... Allora, io non sono più così giovane. Come non sei giovane? Come dite, come si può pensare? Anch'io ho trovato che ci sia un'alta frequentazione quest'anno di giovani, cosa che trovo importante, perché è giusto che si abituino a un occhio critico sul testo filmico, perché da qui per tutto il resto della loro vita avranno a che fare con un bombardamento di immagini, ed è giusto riconoscere a cosa si deve credere, cosa no, cosa è finzione e cosa no. Io ho trovato, anche parlando con amici, che non ci sia un attaccamento morboso sul sesso. I giovani di oggi, c'era anche un altro articolo su un altro giornale, non amano tutte queste scene intrise di sesso, ed è una cosa strana, perché dovrebbe essere per i giovani una cosa da scoprire, che desta una certa curiosità, e che invece quest'anno, da quello che ho potuto sentire, sono più interessati, sono più attenti a temi... ad altre tematiche. Certo. Ecco. Luciano, con te io invece vorrei, oppure se vuoi aggiungere qualcosa a questo, ma un tema che a te piace molto è che venire alla mostra del cinema vuol dire avere un occhio sul mondo, che non sempre poi riusciremo a avere, perché ricordiamoci che tutti i film presenti qui, a parte quelli in concorso, fuori concorso, diciamo le produzioni un po' hollywoodiane, difficilmente arriveranno sullo schermo. Certo. Sostanzialmente i film in concorso, salvo alcune eccezioni, in linea di massima li potremo vedere nelle sale in autunno oppure nella prossima primavera, a seconda dei tempi di doppiaggio. Però è molto interessante frequentare anche le rassegne, le seconde rassegne, che poi spesso presentano delle sorprese di qualità artistica molto forti. Prima fra tutte Orizzonti, direi, che è la rassegna che presenta i film di produzione indipendente.
E la magia della Mostra del Cinema di Venezia è quella, saltando da una sala all'altra, di poter fare dei voli giganteschi. Questa mattina sono stato in Mongolia. Esatto, a te per piace la esempio. Mongolia, dici che piace la Mongolia. ogni mostra del cinema tu un film della Mongolia lo vuoi vedere. Ieri ero in Israele, a Gaza, sono stato 2 ore e mezzo in Cina, nei posti più sperduti e incredibili della Cina. Il fatto di passare, ero a Oslo in mattinata, per cui voi capite che questo giro del mondo in pochissimi minuti è una cosa veramente affascinante, è un'occasione unica, perché poi tra l'altro non solo il mondo è sullo schermo, ma il mondo è anche qui alla Mostra del Cinema. C'è un clima tra gli addetti ai lavori, gli spettatori, diciamo. Il Lido è frequentatissimo in questi giorni, è veramente affollatissimo, ci sono delle code straordinarie anche semplicemente per prendere un caffè, però è un'occasione straordinaria di conoscere persone da altri continenti e avere facilità di rapporti umani con queste persone. È un'esperienza veramente straordinaria. Allora, abbiamo tagliato i 10 minuti, direi di fare una pausa, ci prendiamo un caffè e poi continuiamo. Rimanete incollati al televisore. Un saluto da noi qui, ciao! Grazie. Eccoci nuovamente in diretta. Luciano, prima tu hai introdotto un discorso interessante. Quando vedremo questi film? E tu hai detto dopo il doppiaggio, perché in realtà non sono doppiati questi film. Perché i film sono inediti, questa è una caratteristica comune a tutte le manifestazioni competitive di cinematografia. I film sono inediti e nella loro lingua originale, quindi abbiamo avuto modo di sentire tutte le lingue o quasi tutte le lingue del mondo. E questo qui è un aspetto molto importante che interessa soprattutto le nuove generazioni, perché c'è una tendenza della quale ci può parlare Ilaria, appunto, che rappresenta le nuove generazioni, una tendenza a una maggiore attenzione verso la versione originale dei film, che ci consente di sentire la voce, l'intonazione originale anche dei nostri miti del cinema hollywoodiano, per esempio. Ilaria? Allora, intanto io credo che da un punto di vista proprio culturale sia un'aggiunta il sentire la lingua di qualcun altro e l'intonazione di una data lingua all'interno del film, e con anche soprattutto gli intercalari, i modi di dire che in altri frangenti non riusciremo a conoscere. E sì, in effetti per le nuove generazioni è una cosa che è più comune guardare in lingua originale con i sottotitoli, anche perché nelle scuole, almeno anche quando andavo a scuola io, si raccomandavano di guardare in lingua originale per fare l'orecchio, come si suol dire, alla lingua straniera, e può aiutare nell'apprendimento, soprattutto nella comprensione dell'ascolto. E non ultimo il fatto che, come diceva Luciano, si può collegare un volto a una voce, e questo rende la prova attoriale più veritiera e non passata per un doppiatore che, seppur bravo, non è la recitazione originale. Quindi quando noi vediamo anche una Coppa Volpi, possiamo capire se effettivamente la coppa è meritata per la prova attoriale oppure no. Bellissimo. Luciano, vai. No, volevo fare l'esempio del Woody Allen, del quale abbiamo visto una quarantina di film, penso, e che insomma è una via di mezzo, il nostro Woody Allen è una via di mezzo tra Woody Allen e Oreste Lionello che lo doppiava. Per dire questa cosa. No, su questo effettivamente c'è una narrazione che va più nella direzione della autenticità della recitazione con la
il film in lingua. No, io volevo tornare a te Luciano perché appunto Ilaria ha introdotto il discorso della Coppa Volpi, allora torniamo sui film. Sì. Allora vorrei chiedere a ognuno di voi il film che vi ha convinto di più e quello forse che vi ha convinto di meno, quindi torniamo un attimino più a botta. Tu Luciano hai seguito in particolare, ognuno di voi ha seguito un po' alcune branche, diciamo, seguirli tutti era impossibile, Sì. quindi tu Luciano a che cosa ti sei dedicato? Naturalmente sono film dei quali si sa molto poco, perché il sito della Biennale ha pubblicato praticamente a mostra già iniziata le sinossi dei film, giusto per avere un'idea di quale fosse la localizzazione e il tema trattato, per cui Ilaria prima parlava, mentre commentavamo liberamente, l'idea della scatola chiusa, no? Entri in sala e effettivamente apri la scatola e hai questa sorpresa di vedere qualcosa del quale non sapevi quasi nulla, ed è una sensazione piacevole, anche perché poi diciamo mediamente i film sono selezionati da persone molto competenti, quindi rischi sempre molto poco, no? Sono sempre film che hanno comunque qualcosa. E io sono rimasto, il film che mi è rimasto nel cuore perché probabilmente con la maturità sono più attento agli aspetti emotivi che non a quelli intellettuali, è stato un film di Walter Salles, un regista brasiliano, che ha fatto un film molto profondo, molto intimo su un episodio di desaparecido in Brasile durante la dittatura militare all'inizio degli anni 70. Il regista ha trovato una straordinaria formula espressiva con un rimbalzo continuo tra la vita privata di questa meravigliosa famiglia di un ex deputato del Partito Laburista e questo rimbalzo con la vita pubblica, con la durezza e la crudezza del regime poliziesco militare che governava il Brasile in quegli anni. E tra l'altro il giorno precedente avevo visto un documentario, Apocalisse ai tropici, che era anch'esso dedicato alla storia recentissima, in questo caso del Brasile, con l'alternanza tra la presidenza di Jair Bolsonaro e di Lula. E quindi direi che insomma, il Brasile è stato un po' un momento significativo di questo festival. E invece è un film che non ti ha convinto o per la recitazione o proprio per il tema, qual è stato? Ecco, Prima me ne avevi accennati un paio. Sì, devo dire, non posso omettere di dire che il film di Walter Salles ha una grandezza espressiva ed emotiva anche per merito di Fernanda Torres, che a mio avviso meriterebbe, almeno per quello che ho visto finora, la Coppa Volpi femminile per un'interpretazione veramente molto empatica, molto profonda e molto sensibile. Viceversa ho visto ieri sera un grandissimo attore italiano, Fabrizio Gifuni, che ho avuto anche occasione di fermare per strada per classici selfie che si fanno, che sono un momento anche quelli di condivisione, di simpatia, che avevo tra l'altro molto applaudito al corto di Marco Bellocchio, Se posso permettermi si intitola, e lì è stato un meraviglioso prete. Viceversa nel film di Francesca Comencini, nonostante la sua grande abilità attoriale, ho riscontrato una debolezza del film, una debolezza di scrittura, una debolezza di espressione, e lì si capisce, come giustamente diceva Luigi Comencini nel film stesso, cioè citato dalla figlia, un film o riesce a decollare o non riesce a decollare. A mio avviso, però è un'opinione mia personale, non condivisa neanche da questo parterre, qui ci troviamo oggi, è un film che non è decollato. Bene, allora io la stessa domanda ovviamente la passo ai nostri ospiti, alle nostre ospiti. Allora, per quanto mi riguarda, il film che a me è piaciuto di più l'ho trovato, oserei dire perfetto, nel senso senza sbavature, una cosa un po' scontata, è Almodóvar, con The Room Next Door. Le due attrici protagoniste le ho trovate splendide.
e la scenografia, la coreografia, l'ho trovato veramente un film che a me, un film come si può dire tutto tondo, cioè proprio a me è piaciuto molto. Un film che a me in concorso che non mi è piaciuto è stato Harvest, forse non l'ho capito, ambientato in Scozia, non l'ho proprio capito, quindi non riesco neanche a dare un giudizio, non mi è piaciuto e quindi non riesco più di tanto a darvi ulteriori informazioni. La cosa che posso dirvi è che oltre a tutti i film in concorso, ovviamente la Mostra Cinematografica Internazionale di Venezia presenta altre sessioni, tra cui Orizzonti, e trovo che in queste le proiezioni che vengono date ad Orizzonti molte volte siano veramente dei film bellissimi. Vi faccio soltanto un esempio che spero che verrà proiettato nelle sale cinematografiche, è The Witness, ambientato in Iran, ed è stato un film secondo me veramente bellissimo, che vi consiglio. Benissimo, quindi ovviamente teniamo d'occhio i piccoli cinema, quelli un po' d'essè, certo. ecco, che ogni tanto Che speriamo filtra che qualche riescano- film esatto, interessante. che hanno proiettato qua a Venezia nella sezione Orizzonti. Perfetto, grazie. Ilaria, chiudi tu. Allora, io mi aggrego al film brasiliano I'm Still Here, perché sono un'appassionata di film che si occupano di temi storici, quindi a me piacciono molto, e si ricollegava in un qualche modo al film Argentina 1984 dell'anno scorso, che però riguardava al processo che è stato fatto ai generali che hanno poi responsabili della sparizione dei desaparecidos, quindi è stato ricollegare da un anno all'altro la stessa tematica. E un altro che mi è piaciuto molto è stato quello di Guadagnino, che non ha ricevuto da tutti critiche positive, ma a me è piaciuto molto. Mi è piaciuto per il tema, la recitazione, la regia? E tutte queste cose, e ho trovato molto poetico il finale, che non posso raccontare per ovvi motivi, e nonostante ci sia questo dibattito ancora oggi che vuole ruoli di persone omosessuali recitate da persone omosessuali, Daniel Craig è, devo dire, credibile nel ruolo, nonostante lo identifichiamo tutti con il macho James Bond che fa strage di cuori tra le Bond girl. E un altro molto che mi è piaciuto molto, nonostante le 3 ore e mezza, è The Brutalist. Anche qua abbiamo la recitazione di Adam Brody degna di nota, che vi invito a vedere su una poltrona molto comoda, e che racconta la storia di un uomo scappato, cioè che parte per l'America dopo l'Olocausto ebreo, e che nonostante vada in uno stato che professi libertà in ogni dove, si sente estraneo e discriminato anche nell'America più progressista. Ma io direi che con questi ultimi titoli che avete lanciato forse troveremo anche il Leone d'Oro. Cosa dici, Luciano? Potrebbe essere, no? È sempre una sorpresa, perché è un momento in cui i film sono tantissimi, quindi c'è anche, come dire, un sovraccarico di emozioni, c'è un sovraccarico di riflessioni. La giuria probabilmente non avrà compito facile. Non ha un compito facile, e quasi sempre abbiamo visto che i pronostici non vengono rispettati, quindi avremo sicuramente delle sorprese. Anche siamo molto curiosi anche delle 2 coppe Volpi, perché sono distinte per genere, come sapete. Anche questa qui sarà una cosa che dovrà essere superata, come la questione relativa alla madrina, che è solo... Ecco, io vorrei, perché qui c'è una piccola lettera aperta che possiamo mandare Sì. A chi? A chi la mandiamo? Al direttore. Al direttore. Sappiamo. Dovrebbe essere lui che sceglie. Quindi sceglierà.
Perché? Appunto, perché la Coppa Volpi è divisa tra la maschile e la femminile. L'arte drammatica ha proprio questa qualificazione di genere. La madrina deve essere sempre e una la madrina donna. deve essere per forza Lasciamo a una donna. Ilaria questo compito. La patata bollente arriva a me. No, si diceva prima che nel 2024, ormai 2025, questa cosa della donna, della madrina che arriva col suo bel vestito, con i suoi bei gioielli a fare l'apertura della mostra, io la trovo personalmente un pochettino superata. Abbiamo avuto negli anni un solo, mi sembra, caso di padrino, come possiamo dirlo, e Che è riuscito bene. che è riuscito bene, ma che si potrebbe Replicare. recuperare come idea, perché questa cosa che la madrina debba per forza essere una donna, ormai. Direttore, aspettiamo una risposta. Ilaria vuole una risposta. E per questo mi banneranno da tutte le sale. Bene, direi che abbiamo un po' concluso, Luciano. Ah, giusto, giusto. Sì, perché in effetti documentari. la mostra del cinema non è solamente grandi film, ovviamente lo sono, ma ci sono anche i documentari e le serie televisive. Esattamente. Tu, Luigi. Luciano, un po' puoi dirci qualcosa sui documentari? Io ho cominciato addirittura con una sequenza di 4 o 5 documentari, quindi l'inizio della mia esperienza con Venezia 81 è stato con i documentari. Devo dire che c'è una tendenza molto forte che è comune in questi ultimi anni di cercare la realtà dei fatti, no? Molti film in effetti mettono in evidenza, anche quelli fiction cosiddetti, cioè film di finzione scritti, mettono in evidenza che la storia è vera, cioè che i fatti sono realmente accaduti, perché sembra quasi di cercare una legittimazione. Una cosa che a me non convince del tutto, francamente, perché può essere più vero, più corrispondente alla sostanza dei fatti un film inventato rispetto a un film che riporta dei dati, poi tra l'altro travisandoli necessariamente per le esigenze di scenografia. Certo. Comunque i documentari sono stati molti quest'anno, c'è stato uno molto interessante che secondo me sarà sicuramente nelle sale, che è dedicato al trasferimento a New York di John Lennon e Yoko Ono all'inizio degli anni 70, si intitola One to One ed era un fuori concorso, sicuramente entrerà anche nelle sale perché l'interesse per questi autori è particolarmente forte. Abbiamo visto Separated sul problema dell'immigrazione dal Messico agli Stati Uniti, abbiamo visto Why War di Amos Gittai sul perché della guerra, abbiamo visto Apocalisse ai tropici, come dicevo prima, sui fatti recenti del Brasile, fatti politici, e quindi direi che il tema della Russianness at War, quindi il tema del documentario funziona. è stato molto molto presente. Invece? E l'altra cosa nuova, perché è stato istituito proprio un segmento, è quello delle serie che poi sono destinate alla TV. D'altronde diciamo anche che questi colossi, un nome per tutti, Netflix, stanno interagendo in maniera forte sul settore cinematografico, Certo, e quindi c'è anche la ragione di questo. Certo, tra l'altro Venezia, a differenza di Cannes, non ha rifiutato le produzioni Netflix e secondo me ha fatto bene, perché già gli anni scorsi sono usciti dei film prodotti da Netflix di grande interesse, e in particolare quest'anno, e lascio la parola a Ilaria che ne ha seguite alcune, ci sono stati anche grandi autori, vero Ilaria? Come Alfonso Cuarón, per esempio. Esatto. Allora, io ho seguito Cuarón e sono riuscita a terminare la visione dell'intera serie, che si chiama Disclaimer. È un thriller, possiamo definirlo thriller, non vi dirò di cosa parla perché altrimenti vi dico troppe cose, ma diciamo che possiamo dire che è sulla facilità con la quale crediamo a una cosa, a qualcosa che ci viene detto su qualcun altro in base alle apparenze. E un altro tema è i social e come sia
facile aggirare una persona da uno schermo fingendosi qualcun altro. Ecco, questi sono i due temi principali di questo, lo consiglio, è avvincente, tiene incollati e sarà distribuito da Apple TV. E poi c'è la serie E M. poi c'è la serie M, il figlio del secolo, che è tratta dal libro di Scurati, che è passato alle cronache ultimamente per le vicissitudini in Rai, e che tratta dell'ascesa di Mussolini. Il regista è Joe Wright, che negli ultimi anni si è occupato di trasposizioni anche da libri più letteratura classica, quindi abbiamo Orgoglio e Pregiudizio, abbiamo un musical che è Cyrano, e che questa volta invece si occupa di un tema storico con possiamo dire un'irriverenza che nella nostra filmografia spesso non ci possiamo permettere su questo argomento. E quindi andatevelo a vedere. E quindi andatevelo a vedere. Sarà distribuito da Sky. Chiudiamo? Direi di sì. Dai. Oh, una chiusura. Ringraziamo tutti. Ringraziamo tutti. Ringraziamo tutti. Speriamo di aver dato qualche spunto guarda. con queste nostre riflessioni. Siamo in orario perfetto. Siamo in orario perfetto e quindi salutiamo. Un saluto a tutti. Grazie. Ciao Luciano. Venite alla mostra del cinema di Venezia, Ormai è una bella Prossimo emozione. prossimo anno. Prossimo anno. Ovviamente l'invito è per Venezia 82. Esatto. Venite qui al nostro salotto Certo. in chiusura. Fateci sapere. Grazie ancora a tutti. Grazie a voi. Grazie.